Bonjour! Oggi live improvvisata perché avevo voglia di chiacchierare un pochino con voi, dato che è tantissimo tempo che non faccio una live. Saranno passati secoli e secolarum. Vediamo se arriva qualcuno, ma intanto incomincio a descrivere quello che un pochino andrò a fare. Intanto tra un po' inizierà Bake Off, venerdì, quindi domani. E sono felicissima di questo perché mi piace tantissimo come programma, prendo molte volte ispirazione dai dolci che preparano e magari ne riproporrò qualcuno perché sono molto particolari. Sono anche un pochino emozionata, dato che è tantissimo tempo che appunto non ci vediamo. Raccontatemi un pochino come state, cosa fate, come avete passato le vacanze estive. Ciao Neve del mattino, che sarebbe Nives e Fabio, benvenuti a entrambi. Ve lo aspettavate questa diretta? Allora, io oggi andrò a preparare una cosa che è veramente una scemenza, una cretinata assoluta. E siccome non c'è voglia né di accendere il forno perché con questo caldo, anche se oggi fa un pochino di freschettino, la temperatura si sono un pochettino abbassate qui in Sicilia, però sempre caldo fa. E andrò a fare un salame di cioccolato. Io già tempo fa vi avevo fatto la ricetta, solo che questa volta io la andrò a fare anche per le persone che possono mangiare e bere il latte. Aiuto! Perché quella era per gli intolleranti al latte e lattosio. Infatti era solo con acqua e poi vi lascerò comunque il link sia nelle schede che nelle schermate finali. Era con acqua ed olio di semi, quindi proprio perfetto. Stavolta invece anche la mia mamma lo fa per il nipote, il salame al cioccolato. Sì, questo sarà senza uova e senza burro. Sempre light sarà. Solo che io andrò a mettere lo yogurt. Lo yogurt potete scegliere quello che volete, gusto che preferite, al cocco, al caffè, alla vaniglia, quello che preferite, non c'è problema. La stessa cosa vale per i biscotti. Ora abbasso un attimo lo schermo per farvi vedere cosa ho combinato con quest'ultimi. Quindi, senza farvi girare la testa, un attimino, ecco. Allora, li ho schiacciati con l'aiuto del mattarello, per questo c'è in anteprima il mattarello. L'ho schiacciati tra due foglie di carta forno, quindi mi sono anticipata e l'ho ridotti così, in maniera molto grossolana e sono 300 grammi, ok? Quindi io questi me li vado ad inserire, scusate per il rumore della carta forno, direttamente all'interno della ciotola. Perfetto. Adesso qui dentro sempre ci vado a mettere il cacao amaro, che io me lo sono dimenticata, visto per le cose fatte di fretta. Un attimino che lo prendo. Velocissimamente, ok. Meno male che sono in cucina e c'è tutto a portata di mano. Eccoci qui. Quindi di cacao amaro ne aggiungo 10 grammi, ma io farei anche 15. Grazie per il like, gentilissimo. Quindi è una mescolatina, poi ora faccio meglio, ovviamente. Aggiungo anche un cucchiaio di farina di cocco. Questa è una mia aggiunta, dato che con lo yogurt alla fragola secondo me ci sta benissimo il cocco.
ed alzo lo schermo così mi vedete. Ok, quindi così. Il like si è tolto, che cosa è successo? Era un like fantasma. Aiuto, aiuto mamma. Allora vado ad aggiungere lo yogurt è rosa. Ta-da. Quanto sono scema. Comunque vi voglio dire che se già mi seguite sul mio secondo canale Irex in the Wonderland, anzi se non lo fate, fatelo perché mi farebbe solo che piacere, ho fatto dei grandi cambiamenti a casa mia. Voi direte, cosa hai cambiato Irene? Hai cambiato mobili di qua, di là? No, no, cari miei, no. Ho dipinto casa, però e ho aggiunto anche delle cosine d'arredamento, degli oggettini, ho cambiato le tende, ho fatto dei lavori. E li vedrete appunto prossimamente sul canale. Farò proprio l'home tour e non vedo sinceramente l'ora perché ci ho messo tanta passione ed impegno per cambiare casa. Ogni tanto ci vuole il cambiamento e siccome la mia casa era rimasta immutata da quando mi sono sposata, cioè 5 anni fa, c'era bisogno di un cambiamento. Adesso vado ad aggiungere il latte. Il latte, un 2-3 cucchiai. Potete anche, se andate ad inserire... Ciao Rest Again! Grazie, grazie. Se volete sostenermi e supportarmi, potete fare una piccola donazione con la super chat, se volete. Adesso vado, ripeto, ad aggiungere il latte. Stavo dicendo, vedi, mi perdo quando io leggo. Non è colpa vostra, è che non ho memoria. Allora, il caffè. Se andate ad utilizzare, c'è pure il clacson, se andate ad utilizzare uno yogurt al caffè, potete accentuare questo gusto con del caffè. In quel caso andate ad aggiungere 4 cucchiai di caffè. Quindi è personalizzabile come salame. Poi vi dovete regolare voi in base alla consistenza che poi andrete ad ottenere. Ora noi lo andiamo a lavorare e quando risulta umidiccio, perché appunto deve essere bello malleabile, è pronto per essere compattato. Io il 17 facciamo 9 anni di matematica. Io il giorno 9, che bello intanto, giorno 9 di settembre farò 11 anni di che sto insieme, sì, di fidanzamento. Evviva! 11 anni che sto assieme con mio marito, che non sono pochi. Che poi la storia è stata che noi ci siamo conosciuti giorno 1 di settembre 1/9/2009 e mio marito mi ha chiesto di fidanzarci il 6. Siccome il 6 non mi piace come numero, gli ho detto aspettiamo fino al giorno 9 e ho fatto 9/9/2009. Suonava molto meglio, non credete? Io penso proprio di sì. Io gliel'ho messa la farina di cocco nel parlare, me la sono dimenticata forse, non lo so. Mamma. Mammina. E a voi piace Bake Off come programma televisivo? Io da sabato incomincerò a fare i riassunti. Quindi ogni sabato vedrete questo tipo di video sul canale. Allora, visto come già risulta, sembra pappa.
Però io ci aggiungerei un altro pochettino di cacao, perché la vogliamo bella cacaosa. Che termini che invento! Nello scorso salame, cioè quello dei 1000 iscritti, c'era il cioccolato fondente fuso, ok? Quindi sta a voi decidere. Se preferite quella versione, questa, potete fare un mix di tutte e due. Comunque, in entrambi i modi vi verrà buonissimo. E poi in entrambi, ripeto, non c'è il burro, cosa fondamentale. Poi mio marito in questo periodo è a dieta, quindi sto cercando di fargli delle cose light. Anche perché se volete, non c'entra niente con questo, oggi sto facendo dei ragionamenti tutti miei, va bene? Si vede che avevo voglia di fare la live, che sto parlando a ruota libera. Potete aggiungere la pandistelle, la crema alle nocciole, se volete, se la vorrete più carica il salame. Oggi non so parlare, si vede che il tempo è strano. Aiuto, aiuto. Comunque qui ci siamo, do l'ultima mescolatina e in 5 minuti praticamente avete il dolce pronto, dolce fatto. Cioè, meglio di così, ragazzi, io non lo so. Cosa volere di più dalla vita? Un lucano. Un lucano. Che poi a proposito di amaro, che non c'entra niente questo discorso, però ho visto la pubblicità dell'Averna, che l'Averna è un amaro siciliano, e ci fanno vedere Cefalù, tutti i posti della mia terra. Che bello. Che bello! A proposito di questo, io domenica vorrò andare in un posticino e poi vi farò il video su Irex in the Wonderland. Tra l'altro è un posto in cui io non sono mai andata, non ci sono mai stata ed è una vergogna perché è proprio vicino a casa mia, tra l'altro. Ma siccome l'ho visto in un video, ho visto il posto, ho detto a mio marito non mi ci hai mai portato, che vergogna è? E ce l'abbiamo qua. Quindi mi rifarò e ci andrò. E poi vi farò il video su Irex in the Wonderland. Ok, creata la mappazza, che così fa un pochino impressione vedendola, andiamola a distribuire sul foglio di carta forno. Ora vi abbasso un pochino lo schermo così vedete che cosa sto facendo. Facciamo così, un altro pochettino, perfetto. E voilà! Lo so, l'aspetto non è dei migliori. Naturalmente non ho messo zucchero perché i biscotti sono già zuccherati di loro, lo yogurt è già zuccherato e non voglio aumentare le dosi di quest'ultimo. Quindi semplicemente con le mani andiamo a dargli la forma. E voi invece siete andati da qualche parte quest'anno? Avete scelto qualche meta turistica? Nonostante quello che c'è stato, perché c'è stato, lo sapete. Però secondo me non bisogna privarsi, anche se giustamente sono state cose gravi. Ok, ed arrotoliamo su se stesso, formando una sorta di caramella. Così. Poi vi metterò la foto comunque su Instagram, nell'anteprima. Su Instagram mi trovate, posso qua alzare, ho tutte le mani sporche, va bene, con il nome di Irex, sì ciao, non avevo messo il fermo,
di Irex Fornelli e di Irex in the Wonderland. Quindi questo lo andate a riporre in frigorifero per 2-3 ore, deve consolidarsi e compattarsi, poi lo tagliate a fettine, lo servite e lo mangiate. Niente di più semplice, proprio una scemenza. Quindi io ho terminato, la live è durata 15 minuti, mentre che io parlavo. Ira, devo salutarti. No, sto chiudendo. Sto chiudendo, quindi perfetto. Spero che questa live improvvisata vi sia piaciuta, che il dolce vi sia piaciuto. Scrivetemi tutto nel vostro commento ed inoltre condividetela su tutti i vostri social perché mi fa solo che piacere e mi aiuta a far crescere il canale. E noi ci vediamo sabato con il riassuntino di Bake Off. Un bacione e grazie, come sempre, di essere stati qui in mia compagnia.